Domanda 17. Si enunci e si dimostri il teorema di Lagrange. Sia f definita da AB in R, continuo in AB, estremi inclusi, e derivabile in AB, estremi esclusi. Allora esiste un C in AB tale che f' di C è uguale ad f di B meno f di A, il tutto diviso B meno A. Questo significa che esisterà almeno un C compreso in AB, tale per cui la derivata di f calcolata in C sarà uguale al coefficiente angolare della retta costruita con i due punti individuati dall'intersezione di AB con la funzione. Pertanto ci sarà almeno un C, per cui la derivata in questo o in questi punti C sarà uguale al coefficiente angolare di tale retta B. Per dimostrarlo costruisco un g di x come f di x meno r di x, dove r di x è uguale a f di a più f di b meno f di a diviso b meno a che moltiplica x meno a. F di a rappresenta la q nell'equazione generica mx più q di una retta e indica la traslazione verticale della funzione. A questa viene sommata m che moltiplica x, dove m è il coefficiente angolare della retta AB e x è rappresentato da x al quale viene sottratto a per centrare x su a. Da qui si ottiene che g di a è uguale a 0 e g di b è uguale a 0. G di x è continua in AB, estremi inclusi, e derivabile in AB, estremi inclusi. Questo per il teorema di Rolle implica che esiste un C in AB, tale che la derivata di g calcolata in C sia uguale a 0, se e solo se f' di C meno r' di C è uguale a 0. E questo avviene se e solo se f' di C è uguale a f di B meno f di A diviso B meno A, ossia il coefficiente angolare della retta B, ossia ciò che volevamo dimostrare. Si enunci e si dimostri il teorema di Rolle. Sia f, definita da AB in R, continua in AB estremi inclusi, e derivabile in AB. Se f di A è uguale ad f di B, allora esiste un C in AB tale che f' di C è uguale a 0. Dimostrazione. F continuo in AB implica l'esistenza del massimo e del minimo di f per Weierstrass. Se il massimo di f è uguale ad f di A e il minimo di f è uguale ad f di B, allora f è costante, quindi f' di x è uguale a 0. Se il massimo è uguale a un certo xm in AB e il minimo è uguale a un certo xm piccolo in AB, allora f' di xm è uguale a 0 ed f' di xm piccolo è uguale a 0. Quindi, per Fermat, C uguale a xm o C è uguale a xm è piccolo è il punto richiesto. Si applichi il teorema di Lagrange a f di x uguale x al cubo meno 2x al quadrato nell'intervallo 0,1. F di x uguale x al cubo meno 2x al quadrato. F di x è un polinomio, dunque continuo e derivabile in qualunque intervallo i in R. F' di x è uguale a 3x alla seconda meno 4x. F di meno 1 meno f di 0 diviso 1 meno 0 è uguale a meno 1. Quindi meno 1 è uguale a 3x quadrato meno 4x. Quindi 3x al quadrato meno 4x più 1 è uguale a 0. Quindi x1 e x2 valgono 1 e un terzo. E quindi un terzo, essendo appartenente all'intervallo 0,1, è accettabile. E è punto che soddisfa il teorema di Lagrange. Si applichi il teorema di Rolle a f di x uguale a x al cubo meno 2x al quadrato nell'intervallo 0a. F, definito da 0 a in R, f di x uguale a x al cubo meno 2x al quadrato, f di 0 uguale a 0, f di a uguale a al cubo meno 2a al quadrato. Il limite per x che tende a più infinito di f di x è uguale a più infinito. Il limite per x che tende a meno infinito di f di x è uguale a meno infinito. Quindi f di 0 è uguale al minimo di f che è uguale a 0 e f di a è uguale al massimo di f.